Bonsoir à tous et à toutes. Je m'appelle Emmanuel Boleda. Je me réjouis d'être parmi vous ce soir pour vous parler de ces livres, Réfugiés, une Odyssée africaine. Le livre a été publié, jusque-là c'est en 3 langues, en allemand, en français e in Italia. Buonasera a tutti e a tutte, sono molto felice di essere qui con voi stasera scusate, per presentarvi il libro Rifugiato, un'Odissea africana. Il libro fino ad oggi è uscito in 3 lingue, in tedesco, in francese e l'ultima è l'italiano. Donc c'est un livre qui retrace mon parcours du Congo jusqu'ici en Europe. E racconta tutto il mio viaggio a partire dal Congo per arrivare infine in Europa. Mais avant de commencer, je veux d'abord dire merci aux organisateurs et organisatrices de cette soirée qui nous ont invités d'être ici. Prima di cominciare voglio innanzitutto ringraziare gli organizzatori e le organizzatrici di questo evento che ci hanno invitato a essere qui stasera. Et merci aussi à vous tous et toutes qui avez accepté d'être avec nous ce soir. E grazie a tutti voi che avete scelto di venire qui stasera. Alors moi, je viens de la République démocratique du Congo. C'est grand pays, je ne sais pas si vous arrivez à bien voir la carte. Le Congo, c'est ce grand pays qui est au centre de l'Afrique. Io vengo dalla Repubblica Democratica del Congo, che è questo paese molto grande al centro dell'Africa. Alors, ce grand pays a connu une histoire tragique qui commence en 1885 avec la conférence de Berlin sur le partage de l'Afrique, la conférence qui s'est tenue en Allemagne. È un paese che ha una storia tragica che comincia nel 1885 durante la conferenza di Berlino, durante la quale c'è stata la spartizione dell'Africa. Alors, pendant la conférence, le roi, donc le Congo a été confié à un roi, c'était le roi Léopold de la Belgique qui a pris le Congo en disant que c'était pour une mission humanitaire, que c'était pour apporter la civilisation. Durante questa conferenza il Congo è stato assegnato al re Leopoldo II del Belgio, il quale sosteneva di andare in Congo per una missione umanitaria per portare la civilizzazione. Mais lorsque le roi Léopold prend le Congo, à la place de la civilisation, c'est par contre un système de violence, un système de répression qu'il va instituer au Congo. In realtà la sua missione umanitaria si traduce in un sistema di violenza e di repressione. Et ce système était instauré pourquoi? Parce que à l'époque, vous vous souvenez, les années 1885, c'était des années de la révolution industrielle et surtout dans le domaine de l'industrie automobile. Il vero interesse che muoveva questa missione umanitaria, tra virgolette, era legato soprattutto allo sviluppo dell'industria in Europa, in particolar modo all'industria automobilistica. Et vous savez, avec l'industrie automobile, on avait besoin de pneus gonflables qui ont beaucoup plus révolutionné cette industrie. Et pour fabriquer ces pneus gonflables, on avait besoin d'une matière première qui était très rare à l'époque, c'est le caoutchouc. Dunque l'industria automobilistica aveva bisogno di una materia prima all'epoca rara, che era il caucciù, per la produzione di pneumatici. Et c'est au Congo qu'on va trouver beaucoup d'arbres à caoutchouc. Ed è proprio in Congo che si trova una grande riserva di alberi da caucciù. Et pour extraire ces caoutchoucs, le roi Léopold a mis en place un système de violence, c'est-à-dire qu'on a exploité la population, qu'on envoyait dans la forêt pour extraire les caoutchoucs en le faisant travailler dans des conditions extrêmement inhumaines.
per l'estrazione di questa materia veniva utilizzata la popolazione locale che veniva inviata nella foresta a lavorare in condizioni inumane. Lorsque quelqu'un n'arrivait pas à atteindre la quantité de caoutchouc qui était fixée, on allait jusqu'à couper sa main. Ogni persona aveva una quantità precisa di caucciù da estrarre e qualora non fosse in grado di ottenere quella quantità gli veniva tagliata la mano. Et tout ce travail, il n'y avait pas de salaire, c'était considéré comme l'impôt que la population congolaise devait payer au roi Léopold II pour sa mission de civilisation. Naturalmente queste persone non avevano un salario riconosciuto, il loro lavoro erano le tasse che dovevano pagare al re per la sua missione di civilizzazione. Nous arrivons dans les années 1908, il y a le Parlement belge qui a voté une loi et selon cette loi, le Congo devenait officiellement une colonie de la Belgique. Arriviamo nel 1908, momento in cui il Parlamento europeo emana una legge secondo la quale la Repubblica Democratica del Congo diventa una colonia belga. C'était une façon de mettre fin aux violences que le roi Léopold II avait mis en place. Doveva essere un modo per porre fine alle violenze perpetrate da Leopoldo II. Mais lorsque l'administration coloniale arrive au Congo, au lieu de mettre fin à ces violences, elle va par contre les intensifier. Ma l'amministrazione coloniale nel momento in cui arriva nel paese non pone fine a queste violenze e invece le intensifica. Et ceci parce qu'on avait découvert ici, au sud du Congo, c'est dans la province du Katanga, ici, on avait découvert beaucoup de gisements de minerais. Questo era collegato al fatto che nella provincia del Katanga erano state scoperte enormi giacimenti minerari. Et pour produire ces minéraux, on avait encore besoin de main-d'œuvre. C'est comme ça que l'administration coloniale va encore exploiter les ouvriers qui travaillaient dans des mines pour les payer. Donc on les faisait travailler encore dans des conditions difficiles, dans des conditions inhumaines pour les payer dans un salaire de misère. E per estrarre questi minerali ancora una volta la popolazione locale viene sfruttata lavorando in condizioni inumane per dei salari miseri. Et lorsque les ouvriers revendiquaient le salaire ou bien revendiquaient l'amélioration des conditions de travail, c'était par contre les coups de fouet qu'on leur donnait. E nel momento in cui gli operai si ribellavano per ottenere condizioni di lavoro migliori o salari equi, di tutta risposta ricevevano delle frustate. Voilà en quelque sorte la civilisation et la colonisation nous ont, donc la colonisation et les rois Léopold II nous ont apporté au Congo. Questa è in realtà la civilizzazione che i colonizzatori e Leopoldo II hanno portato in Congo. Nous arrivons dans les années 1956, il y a eu les mouvements de l'indépendance qui a commencé partout en Afrique et au Congo, mon pays. Ces mouvements étaient portés par Patrice Emery Lumumba. C'est lui notre héros, c'est lui notre leader qui a beaucoup lutté, qui a beaucoup combattu pour que le Congo accède à l'indépendance. Arriviamo nel 1956, un po' in tutta l'Africa cominciano i movimenti di indipendenza. In Congo, nel suo paese, Patrice Emery Lumumba, che è a capo della lotta, che lotta tenacemente per portare il paese verso l'indipendenza. Et en 1960, le Congo a accédé à l'indépendance, mais il faut dire que c'était à contre-cœur que les colonisateurs avaient cédé cette indépendance. Il Congo ottiene l'indipendenza nel 1960, ma bisogna dire che la cedono molto malvolentieri i colonizzatori. C'est pourquoi, parce que quelques mois seulement après l'indépendance, les colonisateurs ont provoqué un chaos partout au Congo en opposant des ethnies, des provinces qui s'entretuaient, et la responsabilité de toutes ces tueries était mise sur les dos de Patrice Emery Lumumba.
In seguito a questa indipendenza vengono creati dei disordini mettendo in opposizione diverse province o diverse etnie e viene data la responsabilità a Emery Lumumba. Les colonisateurs ont traité Patrice Emery Lumumba des communistes, ils l'ont traité de xénophobe, ils l'ont traité de quelqu'un qui n'aimait pas la religion chrétienne, mais tout ça, c'était seulement une façon de pouvoir discréditer Lumumba afin de l'éliminer politiquement et physiquement. Nei confronti di Lumumba viene fatta una campagna di discriminazione, accusandolo di essere comunista, xenofobo e contro la religione cristiana. Et en 1961, Patrice Emery Lumumba fut assassiné par les colonisateurs belges avec la complicité des services secrets américains. E lo scopo di, come dire, metterlo fuori combattimento arriva nel 1961 quando viene assassinato per opera dei colonizzatori complici la CIA. Et après son assassinat, les Belges et aussi les Américains ont placé Mobutu au pouvoir. Et Mobutu, c'était un dictateur qui a régné pendant 32 ans. Et pendant ces 32 ans de règne, c'était la dictature, c'était des violations massives des droits de l'homme, c'était le pillage des richesses du Congo. E americani e belgi mettono poi al potere Mobutu, che è un dittatore che rimarrà al potere per 32 anni. Mi sono persa. Per 32 anni con un regime di sfruttamento dittatoriale, scusate. Donc, je disais que Mobutu c'était un dictateur. Pendant son règne, il y a eu des violations massives des droits de l'homme, il y a eu le pillage des richesses du Congo. E di conseguenza c'erano delle violazioni gravi dei diritti dell'uomo e soprattutto il saccheggio di tutte le ricchezze del paese. Et tout ça c'était avec la complicité des et aussi des Américains. Pourquoi? Parce qu'ils avaient besoin de matières premières pour faire fonctionner leurs industries. Tutto questo con la complicità di belgi e americani che avevano bisogno di queste materie per far funzionare le industrie occidentali. Et comme je parle de matières premières, je vais vous dire que le Congo c'est un grand pays aussi en termes de richesse, puisque si vous arrivez au Congo, il y a toutes sortes de minéraux stratégiques comme les cuivres, les cobaltes, l'uranium. Vous savez, c'est avec l'uranium extrait au Congo, ici dans la province du Katanga, au sud du Congo, c'est avec cet uranium que les Américains avaient utilisé pour fabriquer la bombe atomique qu'ils ont larguée à Nagasaki et à Hiroshima. Allora, oltre ad essere un grande paese in termini di superficie, è un grande paese in termini di ricchezze. Quando vi parlo di ricchezze vi parlo di oro, rame, cobalto, diamante e uranio. Uranio che è stato utilizzato per fabbricare la bomba atomica che poi è stata sganciata su Hiroshima e Nagasaki. Et aujourd'hui encore, il y a un minerai stratégique au Congo, c'est le coltan. Vous savez, c'est avec les coltans qu'on arrive à utiliser aujourd'hui pour fabriquer les téléphones portables. Al giorno d'oggi il nuovo materiale strategico è il coltan col quale vengono fabbricati i nostri cellulari. Et si ici en Europe nous nous réjouissons du bienfait de ces téléphones portables, mais je vais vous dire ce soir qu'au Congo, d'où proviennent ces coltans, c'est le sang qui coule. Il y a le massacre de la population, il y a les viols des femmes et les viols eux-mêmes utilisés comme une arme de guerre. E se per noi, come dire, è una gioia poter utilizzare questi mezzi, in realtà in Congo per estrarre il coltan scorre il sangue, ci sono dei massacri, stupri e che lo stupro è diventato oggi un'arma di guerra. Et ce massacre, je vais vous dire que ça fait déjà plus de 6 millions de morts au Congo. Il y a plus de 2,5 millions de déplacés de guerre et de réfugiés.
Et tout ça, depuis que je suis ici en Europe, je n'ai jamais entendu parler de ça. Questo massacro ha già causato 6 milioni di morti, 2,5 milioni di sfollati e da quando io sono in Europa non sento quasi mai parlare di questa realtà. Et cette situation m'avait beaucoup révolté quand j'étais encore étudiant. J'étais étudiant à l'université de Mujmal, c'est ici au centre du Congo. J'étais révolté de voir que nous avons un pays riche, mais la population vivait dans l'extrême pauvreté. La situazione del mio paese mi ha indignato, all'epoca io ero studente a Mbushmai, al centro del paese, e non mi capacitavo del fatto che fossimo un paese così ricco ma che la popolazione vivesse in condizioni di estrema povertà. Alors, je m'étais engagé dans la lutte pacifique au sein d'un parti politique appelé l'UDPS, c'est-à-dire l'Union pour la démocratie et les progrès sociaux, ceci avec l'espoir de voir un changement s'instaurer dans notre pays. E con la speranza di vedere cambiare il mio paese mi sono ingaggiato nella lotta nel partito UDPS, Unione per la democrazia e il progresso sociale. Mais c'est cet engagement politique qui va me conduire sur le chemin de l'exil, où je vais vivre beaucoup de violences, beaucoup d'atrocités qui m'ont poussé à écrire ces livres dont on va vous lire un court passage. Ed è proprio per questa mia militanza politica che sono poi finito sulla strada dell'esilio e di questo viaggio atroce e vi leggerò un breve estratto. In viaggio non ho solo vissuto una storia, ma ne ho sentite e conosciute molte altre. Sono queste le storie che voglio raccontare, quelle dei tempi dell'esilio. Mi auguro che la cronaca di questo drammatico viaggio potrà essere utile a tutti coloro che saranno costretti a intraprendere il lungo cammino come io stesso sono stato obbligato a fare, lasciando le persone a me più care con la certezza che alcune non li rivedrò mai più. Questo racconto vuole essere un grido a sostegno delle donne e degli uomini, soprattutto dei bambini che ho incontrato durante il mio viaggio. Esseri umani che hanno subito ogni sorta di atrocità, rimasti senza voce anche perché nessuna frase potrà mai descriverne i dettagli. Ho visto persone violentate, torturate e abbandonate. Ne ho viste alcune morire. Li ho lasciate erranti, disperate, senza sapere a quale santo rivolgersi. Vorrei inoltre lanciare un appello agli uomini e alle donne di buona volontà delle nazioni europee perché le generazioni future non conoscano più questa ingiustizia, mai più. Donc, c'est-à-dire que mon calvaire commence en 2002 avec tout ce qu'il y avait comme problème au pays. Nous avons organisé une manifestation pacifique avec mes amis étudiants et aussi avec mes camarades de l'UDPS pour demander au pouvoir en place de s'impliquer dans les processus de la démocratie qui était en cours. Il mio calvario comincia nel 2002 quando con i miei amici studenti e compagni del partito abbiamo organizzato una manifestazione pacifica per chiedere al governo e al paese di cominciare un processo di democratizzazione. Mais les pouvoirs en place n'ont pas bien digéré notre manifestation. Ils ont envoyé des militaires et des policiers qui se sont comportés comme s'ils étaient dans un champ de bataille. C'est-à-dire qu'ils ont tiré sur nous, ils nous ont arrêtés, ils nous ont torturés. Et j'ai toujours pensé à mes deux amis qui ont été assassinés, sont tombés sous les coups de balles les jours de la manifestation. Il potere però non ha visto di buon occhio questa manifestazione, in tutta risposta hanno inviato poliziotti e militari che si sono comportati come se fossero su un campo di battaglia, per cui hanno sparato, ci hanno arrestato, torturato e in quell'occasione ho perso 2 amici che sono morti durante la manifestazione. Et c'est pendant cette manifestation que moi et d'autres amis, nous avons été arrêtés et mis en prison. Ed è proprio in seguito a questa manifestazione che io ed altri amici siamo stati arrestati e condotti in prigione. Mais comme vous pouvez le savoir peut-être, les conditions des prisons
au Congo, ce n'est pas comme ici en Italie. Au Congo, quand on est en prison, c'est déjà la mort, puisque dans cette prison, il n'y a pas de l'eau potable, il n'y a pas de nourriture, il n'y a même pas de toilettes en prison. Ma come immagino possiate sapere, le condizioni carcerarie in Congo non sono le stesse che in Italia. Andare in carcere vuol dire rischiare di morire, non ci sono bagni, non c'è cibo, non c'è acqua potabile. Et nuit et jour, on faisait que nous subir des tortures physiques et morales. L'unico trattamento riservato sono torture fisiche e morali notte e giorno. Alors c'était très dur pour nous. Et pour moi, il y a mes parents qui ont utilisé beaucoup de moyens pour que je puisse m'évader de la prison. Era una situazione molto dura per tutti e per me fortunatamente i miei genitori hanno utilizzato tutti i mezzi per potermi far uscire. Alors ils vont y parvenir, je vais fuir la prison, mais en même temps j'étais contraint de quitter mon pays. Riescono a farmi uscire, ma in seguito a questo sono costretto a lasciare il paese. C'est comme ça que quand je quitte le pays, je vais pour la première fois me réfugier au Congo, Brazzaville. Après, je suis parti au Cameroun, au Nigeria, au Bénin, Burkina Faso, Mali, Algérie et je me suis retrouvé au Maroc. All'inizio, quando lascio il Congo, vado a rifugiarmi in Congo Brazzaville e da lì poi riparto e attraverso il Camerun, la Nigeria, il Benin, il Burkina Faso, il Mali fino ad arrivare in Algeria. Et tous ces voyages, je le faisais dans des conditions extrêmement difficiles. D'abord parce que c'était la toute première fois pour moi de quitter mon pays et c'était dans ces conditions-là. Et après, je n'avais pas de papiers sur moi. Il viaggio è stato molto duro, innanzitutto per me era la prima volta che lasciavo il mio paese, lo lasciavo in quelle condizioni che vi ho appena raccontato e soprattutto non avevo documenti con me. Et je peux dire que quitter le Congo ici jusqu'au Mali, là c'était encore un peu bien puisque je pouvais me cacher dans la population locale, on n'allait pas savoir que je n'avais pas de papiers. Mais quand je vais commencer la route à partir du Mali vers l'Algérie, c'est là que la situation était devenue très compliquée pour moi. Allora, la situazione dal Congo fino al Mali ancora è difficile, ma può andare perché può confondersi nella popolazione locale, ma nel momento in cui passa dal Mali all'Algeria il colore della pelle lo denuncia in qualche modo come qualcuno che potrebbe non avere i documenti. Et à partir du Mali vers l'Algérie, on prenait des pick-up, ce sont des petits véhicules conçus pour 10 ou 12 personnes, mais nous étions là entassés plus de 50 personnes. Per fare il viaggio dal Mali in Algeria utilizzavano dei pick-up previsti per 10-12 persone, ma nel loro caso venivano ammassati anche in 50 persone alla volta. Et comme on n'avait pas de papier, les chauffeurs ne pouvaient pas prendre la route normale, ils prenaient le désert, et dans ce désert, ils se perdaient des fois, et quand ils se perdaient, ils faisaient des formules magiques pour retrouver la route, mais c'était des histoires. E visto che non avevano documenti non potevano utilizzare le vie normali, prendevano il deserto seguendo le tracce di altri veicoli e spesso si perdevano. E quando si perdevano le uniche soluzioni erano fare dei riti magici che naturalmente non funzionavano. Et en plus, on faisait face aux bandits qui surgissaient à tout moment, et quand ces bandits venaient, ils stoppaient les chauffeurs, ils nous faisaient tous descendre, ils nous fouillaient partout, et ils nous ravissaient tout ce qu'on pouvait avoir comme objet de valeur. E inoltre su queste vie c'erano spesso dei banditi che li fermavano, li facevano scendere dalle macchine, li perquisivano e portavano via qualsiasi oggetto di valore avessero. Et une fois, nous avons été abandonnés dans le désert par les chauffeurs qui nous a dit qu'on était arrivés à Tamaracet. Tamaracet, c'est une ville ici au sud de l'Algérie. Le chauffeur nous a abandonnés et il est parti. E nel momento in cui i conduttori si trovavano nel
una volta sono stati abbandonati, lasciati nel deserto e gli avevano detto che erano arrivati a Tamarrasset, che è una città a sud dell'Algeria. Nous allons lire encore un peu dans le livre. Leggerò ancora un estratto del libro. Alla sera del secondo giorno dalla nostra partenza, verso le 20, i conducenti, temendo la polizia in cerca di passeur, ci fecero scendere precipitosamente nel deserto. Siamo arrivati a Tamarrasset, ci dissero, mostrandoci da lontano un pilone della luce, la direzione da seguire per arrivare alla città. Camminammo senza conoscere la strada e il pilone che prima vedevamo davanti a noi alle volte ci appariva alle spalle. Dalle 8 a mezzanotte non riuscimmo a raggiungerlo. Eravamo stanchi e demoralizzati. Alcuni iniziarono a cadere a terra a causa della sete e della fame. Faceva estremamente freddo e nessuno ci avrebbe sentito in questo deserto. Le donne si misero a piangere, ma nessuno gli prestava attenzione, ognuno per sé. Sentivo nuovamente il disgusto di vivere. Avevo lasciato il mio paese per salvarmi la vita e la stavo perdendo in questo deserto. Anche a casa rischiavo di perderla, è vero, ma era una nobile causa, almeno avrei scritto il mio nome nella storia delle migrazioni e sarei stato compianto dalla famiglia, da amici, dalle mie conoscenze. In questo deserto sentivo la morte in agguato. Chi informerà i miei genitori? Ero l'unico fuggitivo proveniente dalla mia provincia. Questi pensieri sommergevano e sentivo i singhiozzi salire in me. I miei genitori avevano ragione a non volermi lasciare andare, ma era troppo tardi. Eravamo completamente persi, senza punti di riferimento, tranne quel maledetto pilone, sempre visibile, ma a cui non si arrivava mai. Donc c'était le moment le plus douloureux de ce voyage. Et je vais vous dire encore ce soir que sur cette route, il y a des femmes qui subissent beaucoup de violences, beaucoup d'atrocités. Et les femmes sont même utilisées comme une monnaie d'échange pour pouvoir traverser les frontières. È stato un momento molto duro di questo viaggio e voglio dirvi che soprattutto le donne durante questo viaggio subiscono le peggio atrocità, violenze, stupri e diventano moneta di scambio per poter passare le frontiere. Et je vais vivre encore cette situation à Algerville. Quand nous sommes arrivés à Algerville, comme on n'avait pas de papier, on dormait dehors. C'était dans la forêt, à côté d'une rivière. Et dans cette forêt, on pensait qu'on s'est caché, mais la police savait que nous étions là. Ad Algeri la situazione non cambia, è ancora difficile, non abbiamo documenti, non possiamo affittare un posto dove dormire e per cui ci nascondevamo in una foresta di fianco ad un fiume pensando di essere protetti e nascosti, ma in realtà la polizia sapeva che eravamo là. Et les policiers venaient presque chaque jour et c'était toujours des courses-poursuites. Et le même policier qui nous chassait pendant la journée, il venait encore la nuit pour prendre deux femmes. Dunque la polizia veniva di giorno per cacciarci, per perseguitarci e la stessa polizia ritornava la notte per prendere le donne. Alors c'était encore difficile en Algérie, c'est comme ça que je vais prendre la route pour aller au Maroc. Et pour partir au Maroc, comme on n'avait pas de papier, on prenait des taxis illégaux. Et en route, lorsqu'on rencontrait les policiers et que les chauffeurs n'arrivaient pas bien à négocier avec ces policiers, les chauffeurs nous abandonnaient et ils partaient. Dunque decido di lasciare l'Algeria per recarmi in Marocco. Ancora una volta, non avendo documenti, siamo costretti a prendere dei taxi illegali, i cui autisti nel momento in cui incontravano la polizia, se non riuscivano a negoziare con loro il passaggio, ci abbandonavano là dove eravamo. Et quand je suis arrivé au Maroc, j'ai trouvé, donc j'étais à Rabat, c'est là que j'ai trouvé le bureau du Haut Commissariat des Nations Unies aux réfugiés, où je suis parti demander l'asile et j'ai obtenu le statut de réfugié au Maroc. Nel momento in cui sono arrivato in Marocco sono andato a Rabat, mi sono recato subito all'Alto Commissariato per i rifugiati delle Nazioni Unite dove ho ottenuto lo statuto di rifugiato. Mais il faut dire que le statut de réfugié que j'ai obtenu au Maroc, c'était un statut qui ne me donnait aucun droit, puisqu'avec ça, on ne pouvait pas
travailler, les enfants de réfugiés n'étaient pas acceptés dans les écoles publiques marocaines. Et même quand nous étions malades, on ne pouvait pas aller à l'hôpital et être soigné. Purtroppo però questo statuto di rifugiato non cambiava veramente la situazione, visto che non avevamo diritto a lavorare, i figli dei rifugiati non avevano l'accesso all'istruzione e anche in caso di malattia non avevamo accesso alle cure sanitarie. En plus, on faisait face aux rafles, c'était des arrestations qui étaient organisées régulièrement par la police. Et chaque fois qu'on était arrêté, on était expulsé à Oujda. C'est une ville ici au niveau des frontières entre l'Algérie et le Maroc. In più eravamo vittime di continue arretate, durante queste arretate venivamo arrestati e ricondotti alla frontiera fra l'Algeria e il Marocco nella città di Oujda. Et quand ces rafles se faisaient, on ne tenait même pas compte ni des femmes ni des enfants. Il y a une fois, on a organisé les arrestations et on avait arrêté une femme qui venait d'accoucher avec son bébé et cette femme et son bébé ont été expulsés à Oujda en plein hiver. E durante queste retate non c'era pietà per nessuno, portavano via tutti, donne, bambini, tanto che una volta hanno preso una donna che aveva appena partorito col suo bebè, con suo figlio, e l'hanno portata in pieno inverno alla frontiera Oujda. Et cette situation m'avait beaucoup révolté. C'est pour ça que je vais m'engager encore dans la lutte au Maroc, c'est-à-dire que j'ai pris contact avec des amis et ensemble nous avons fondé une association appelée ARCOM, c'est-à-dire Association des réfugiés congolais au Maroc. L'indignazione cresceva sempre di più e ancora una volta ho deciso di attivarmi e contattando degli amici e insieme a loro abbiamo fondato un'associazione, l'ARCOM, Associazione di rifugiati congolesi in Marocco. Et avec notre association, nous avons pris contact avec des organisations marocaines des droits de l'homme et aussi avec d'autres activistes des droits de l'homme européens qui venaient au Maroc et ensemble, nous avons commencé à lutter pour dénoncer les violences dont nous étions victimes de la part de la police. Abbiamo preso contatti con associazioni marocchine che si occupano dei diritti dell'uomo e anche altre associazioni europee per cominciare una lotta di denuncia di tutte le violenze che subivamo da parte della polizia. Nous avons organisé des manifestations devant le bureau du HCR parce que chaque fois qu'on était arrêté et expulsé, le HCR gardait le silence en disant que s'il parlait, les autorités marocaines allaient fermer son bureau. Abbiamo organizzato diversi sit-in davanti all'Alto Commissariato per i Rifugiati, il quale non denunciava minimamente, faceva passare sotto silenzio queste violenze con la scusa che se avessero parlato i loro uffici sarebbero stati chiusi. Et comme les enfants des réfugiés n'étaient pas acceptés dans les écoles publiques marocaines, nous avons créé une petite école où nous aidons à apprendre aux enfants ne fût-ce qu'à lire et à compter. E visto che i figli dei rifugiati non avevano accesso all'istruzione, abbiamo subito cominciato a organizzare una scuola perché potessero imparare a scrivere e leggere. Alors, je suis resté pendant presque 4 ans au Maroc. C'est le HCR qui m'a trouvé un autre pays d'asile, c'était aux Pays-Bas. Sono rimasto 4 anni in Marocco fino a che l'Alto Commissariato per i Rifugiati mi ha trovato un'altra destinazione in Europa, in Olanda. Et aux Pays-Bas, quand je suis arrivé, au début c'était encore difficile parce que quand j'arrive, j'ai trouvé qu'on parlait une langue que je n'avais jamais entendu parler. Et aussi mes diplômes que j'avais obtenus à l'université dans mon pays, ces diplômes n'étaient pas reconnus aux Pays-Bas, ce qui ne me donnait pas la possibilité de trouver un travail de mon choix. Arrivato in Marocco la situazione per me era ancora difficile. Innanzitutto mi sono confrontato con una lingua sconosciuta, mai sentita prima, e in più tutti i titoli di studio in mio possesso non erano riconosciuti, di conseguenza non potevo cercare un lavoro, come dire, adatto alle mie competenze. Alors, depuis que je suis aux Pays-Bas, je me suis engagé encore dans la lutte. Je suis maintenant au sein de l'Afrique Europe Interact. C'est un réseau transnational où nous luttons pour la liberté de circulation et le commerce équitable. Il mio impegno politico ha continuato anche in Europa, attualmente collaboro con Africa Europe Interact, che è un'associazione internazionale con la quale abbiamo dei progetti in Mali e in Marocco.
Et avec Afrique Europe et Tract, nous avons un projet au Maroc, c'est le projet d'hébergement des femmes, puisque quand les femmes migrantes arrivent au Maroc, elles n'ont pas de place où dormir, alors elles sont exploitées par des réseaux. Per esempio in Marocco abbiamo cominciato un progetto per accogliere le donne migranti che arrivano perché ancora una volta si ritrovano senza possibilità e spesso vengono intercettate da reti di sfruttamento, soprattutto per la prostituzione. Donc, Valentine et Paola étaient partis au Maroc pour visiter notre projet. Ils ont visité, je crois que je laisse la parole à Valentine qui va vous expliquer ce qu'elle a vu au Maroc pour ce projet que nous avons mis en place. Magari possiamo passare le foto così. Niente, allora volevo dire, noi facendo parte del Forum Civico Europeo, che è una rete internazionale di solidarietà, non entro nei dettagli perché penso che sia importante lasciare ancora lo spazio a Emanuele e al dibattito, quindi per questo abbiamo tradotto e stampato dei fogli, se volete prenderli laggiù nel banchetto, che spiega chi siamo e le nostre azioni, che facciamo. Dunque, facendo parte del Forum Civico Europeo abbiamo avuto l'occasione di conoscere Emanuele, che Emanuele ormai è diventato un abitué nella presentazione del suo libro, perché pensiamo che sia già arrivato più o meno a 450 presentazioni con il suo libro, che è stato tradotto la prima volta nel 2014 in tedesco, nel 2016 in francese e nel 2018 in italiano. Quindi Emanuele con queste presentazioni non solo fa conoscere la sua storia, ma finanzia un progetto che si chiama Baobab, con la sua associazione ARCOM, che è nata come associazione dei rifugiati congolesi in Marocco, che poi si è trasformata come associazione dei rifugiati e delle comunità migranti. Quindi questo progetto, che è nato nel 2015, prevede una casa di accoglienza per le donne che arrivano a Rabat, in Marocco, ovviamente in condizioni estreme, che hanno subito ogni tipo di atrocità durante il loro viaggio, donne sole, donne incinta o donne con bambini. Quindi sono arrivati quindi questa accoglienza, danno una prima accoglienza d'urgenza che può durare da 1 mese a 3 mesi per permettere appunto alle donne di arrivare, di riposarsi, di curarsi, in attesa di sapere cosa fare poi nel futuro. Adesso sono arrivati ad avere 5 appartamenti dove più o meno ci sono 30 donne con i loro bambini, e più un 6º appartamento dove hanno il loro ufficio e la scuola, dove danno corsi di scuola ai bambini e agli adulti. E ecco, come potete vedere le foto, bisogna dire che a Rabat il lavoro dell'ARCOM è un lavoro straordinario che fanno sul territorio, non solo per le donne ma anche per l'integrazione con la gente del territorio, la gente del quartiere marocchina, tanto che sono riusciti in dicembre del 2018 a fare questa conferenza, la prima conferenza in Marocco, che è intitolata La parola ai migranti, dove per 2 giorni ci sono stati 400 migranti subsahariani che hanno partecipato, quindi è stata una cosa straordinaria. Quindi diciamo che oggi noi aver partecipato alla traduzione di questo libro e accompagnarlo ha ancora più senso anche visto la situazione politica italiana di questo governo del nostro ministro Salvini, che propone una politica razzista che ormai fa parte integrante delle istituzioni e dei decreti, che alla fine riduce le persone a delle pedine per un gioco politico, per un consenso elettorale. Quindi ancora oggi, ancora di più, siamo ancora più motivati a continuare a fare queste presentazioni, e quindi in realtà leggere il libro di Emanuele non è soltanto conoscere la sua storia, è anche partecipare al progetto Baobab e partecipare alla loro contestazione. Grazie.
s'il y a des questions, vous pouvez toujours poser, je suis disposé à répondre. Se avete delle domande è pronto a rispondervi. J'ai une question. In italiano. Ok. All'inizio c'è. No, c'ho, però non avrebbe senso. Cioè, abbiamo ottimi traduttori. Siccome in tutta l'Africa è in atto una fortissima, diciamo, aggressione economica da parte dell'imperialismo cinese, che sta investendo tantissimo in molti paesi. Volevo capire se anche nel suo paese di origine c'è, diciamo, questa forte presenza dei capitalisti cinesi, oppure se è un fenomeno limitato, diciamo, ad altre nazioni dell'Africa. Oui, il n'y a pas que des Chinois. Les Chinois se sont ajoutés à ceux qui étaient là avant, c'est les Européens, les Américains, les Canadiens. Donc, c'est pour dire que, oui, je l'ai dit ici dans la présentation, le Congo, comme aussi dans d'autres pays de l'Afrique, avec tout ce que nous avons comme ressources minières, ressources naturelles, il y a beaucoup d'entreprises multinationales qui viennent et qui croient que pour avoir le matière première et venir faire des gros bénéfices ici en Europe ou en Amérique, il faut seulement créer l'instabilité, il faut créer des guerres ou encore il faut soutenir des dictateurs. Sì, i cinesi purtroppo sono solo gli ultimi che si aggiungono a una lunga lista di imprese multinazionali provenienti dall'Europa, dagli Stati Uniti, dal Canada, che da decenni ormai sfruttano le tante risorse minerarie e naturali del continente africano. Come ribadivo durante la presentazione, il problema è proprio il paradigma che per avere più guadagni e per sfruttare queste risorse, queste materie prime, sostanzialmente si crede che ci sia una necessità di creare instabilità in questi luoghi, da cui deriva comunque i conflitti armati e via dicendo. À cela s'ajoutent aussi des accords commerciaux que l'Europe signe avec le pays africain. Et ces accords, on dit souvent les accords de partenariat, mais il n'y a rien de partenariat là-bas puisque ce sont des accords qui sont imposés par les Européens, donc les dirigeants des Européens imposent ces accords pour, dans le but de drainer les richesses du Congo, malheureusement, permettez les richesses de l'Afrique, aussi du Congo, mais malheureusement quand il y a des gens qui prennent la route des migrations parce qu'ils se retrouvent dans des situations difficiles, dans des situations d'appauvrissement créées par ces accords, on ferme des frontières en disant que l'Europe ne peut pas accueillir toute la misère du monde, bien que l'Europe soit en mesure d'accueillir toutes les richesses du monde. Allora, inoltre ci sono degli accordi commerciali che sono firmati spesso tra l'Unione Europea e i singoli paesi e prendono spesso il nome di partenariati, mentre invece non c'è nulla di partenariato in questo tipo di accordi, ma sono piuttosto delle strutture giuridiche imposte per giustificare il capitalismo estrattivista delle risorse africane. È innegabile che molti di quelli che prendono la strada delle migrazioni vi sono costretti da questo tipo di persecuzione economica, E poi quando arrivano qua si vedono rifiutata l'entrata con il discorso che l'Europa non può raccogliere la miseria di tutto il mondo, mentre invece è da sempre bravissima a rubare le ricchezze di tutto il mondo. Donc c'est pour dire que oui, il y a la Chine, mais la Chine si ajouter aux prédateurs traditionnels. Sì, appunto, per dire che sì, la Cina oggi è un attore presente, però si è solo aggiunta ai predatori tradizionali.
Io non vorrei rubare spazio, però due cose brevissime le posso dire se non c'è nessun altro. Una è una domanda, di cui la risposta è scontata. Se come nell'America centrale e meridionale, che è una realtà che conosciamo, se come in America centrale e meridionale, nelle miniere del Congo vengono sfruttati i bambini, perché ovviamente c'è ancora il lavoro, diciamo, minorile massiccio, perché si sa che i bambini vengono sfruttati perché riescono ad arrivare con le loro piccole mani, i loro piccoli corpi dove gli adulti non arrivano, e se c'è ancora questo sfruttamento bestiale. E poi vorrei dire una cosa, grazie al capitalismo da rapina, soprattutto dei consorzi franco-canadesi che gestiscono le ferrovie in Africa, ad esempio, oppure Vivendi, per fare un nome che tutti conoscono, per altre cose, però è un altro gestore lì. In questo momento noi stiamo sostenendo i nostri fratelli ferrovieri in Mali, che grazie al saccheggio di queste compagnie sono stati privati del loro lavoro, le linee ferroviarie sono state chiuse, hanno gestato nella miseria più estrema intere popolazioni che avevano come unico mezzo di spostamento la ferrovia, e abbiamo già 6 morti perché hanno iniziato uno sciopero della fame per rivendicare, diciamo, la sopravvivenza, e li stiamo sostenendo. Per dire, sono fenomeni che evidentemente le cui notizie da noi arrivano molto filtrate quando arrivano, questo è molto grave, insomma. E poi qualcuno ha coraggio di dire aiutiamoli a casa loro li stiamo rapinando. Solo questo volevo dire. Oui, la première question c'était par rapport aux enfants. Est-ce que ça existe ça existe ailleurs? Oui, la même situation d'exploitation des enfants dans des mines s'est produit aussi au Congo. Toujours. Je crois, je l'ai dit ici dans la présentation, il y a des enfants qui sont exploités dans des mines tout à l'est du Congo, dans la province du Kivu. Il y a des enfants qui sont exploités pour produire les coltans, et non seulement pour produire, mais aussi pour porter ces coltans vers le Rwanda. Vous savez qu'aujourd'hui, on a créé une bourse de matières premières au Rwanda, alors que le Rwanda n'est pas producteur de matières premières, et on a mis une bourse de matières premières là-bas. C'est une façon que, puisqu'on dit souvent que quand les minéraux se retrouvent encore au Congo, on dit que c'est les minéraux des sangs, et quand ça sort du Congo, ça va au Rwanda, ça devient propre. Donc tout ça c'est pour camoufler, pour effacer les traces. Et encore, ce sont des enfants qui sont exploités pour porter ces minéraux. Donc des enfants et des femmes sont exploités pour porter ces minéraux afin de les amener à Kigali. Donc c'est-à-dire que c'est une situation qui est encore très fréquente attuellement au Congo. Sì, purtroppo la realtà dello sfruttamento del lavoro infantile è ancora molto presente in Congo, soprattutto nella provincia dell'est, nel Kivu, dove è concentrato la presenza di coltan, e non solo vengono sfruttati per l'estrazione direttamente nelle mine, come dicevi tu, per le loro piccole dimensioni, ma anche per l'esportazione illegale verso il Rwanda. Perché dovete sapere che in Ruanda è stata, mentre in Ruanda, che è un piccolo paese che non ha risorse minerarie, in Ruanda è stata creata una borsa delle materie prime, cioè un luogo dove vengono trattate, un mercato delle materie prime. E la questione è che quando i minerali vengono venduti in Congo sono materie prime insanguinate, no? Cioè, mentre invece quando escono dal Congo e passano in Ruanda, lì sono pulite. Per questo traffico illegale vengono utilizzati soprattutto donne e bambini per portare appunto soprattutto il coltan estratto nel Kivu verso Kigali e Ruanda e l'esportazione.
hai detto che vi siete organizzati con i tuoi amici, con i tuoi compagni in Marocco. Il Marocco è un regime repressivo da quello che leggiamo su Le Monde Diplomatique e anche discriminatorio nei confronti della popolazione saharawi. Come avete fatto a organizzarvi in Marocco? Oui, c'est vrai, ça n'a pas été facile de s'organiser, mais il faut dire que c'était un défi. On était là devant des graves atteintes à nos droits et on s'est dit, si on croise les bras, rien ne peut changer. Donc nous étions obligés, c'est pourquoi j'ai écrit dans ce livre, où nous nous assumons, où nous nous assumons, où nous nous consumons. C'est-à-dire que on avait à faire un choix entre rester bras croisés et subir toutes sortes de violences, ou bien rompre le silence et commencer la lutte. C'est comme ça qu'on a commencé la lutte au Maroc. Et il faut dire que ça n'a pas été facile, parce que d'abord, nous-mêmes, nous n'avions pas de papiers. Et depuis 2005 que nous avons créé notre association, on n'avait pas eu une reconnaissance pour pouvoir travailler. Mais nous sommes dit qu'on ait cette reconnaissance ou pas, c'était question de nos propres droits. Il fallait toujours lutter. Donc c'était, je ne peux pas même parler d'une organisation, mais par contre, je pourrais parler d'une lutte, d'un combat que nous avons mené au Maroc pour notre liberté. Et c'est en 2018, le 30 décembre, non, le 3 décembre 2018, que le Maroc nous a reconnus et nous a remis un récépissé, une autorisation de pouvoir fonctionner légalement. Donc, il faut dire que ça n'a pas été facile, mais on a eu aussi des soutiens des organisations marocaines des droits de l'homme, tout en sachant que même ces organisations, les militants de ces organisations subissaient beaucoup de pression de la part des autorités. Sì, sicuramente non è stato per niente facile organizzarsi in Marocco, però viste le così gravi minacce ai nostri diritti fondamentali, alla nostra propria vita, cioè era una sfida che siamo stati quasi obbligati di raccogliere, e a un certo punto quello che ci siamo detti è un po' difficile da tradurre l'espressione in francese, ma se non ci impegniamo ci consumiamo, cioè se non ci auto-organizziamo abbiamo sentito il bisogno di rompere il silenzio e di organizzarsi insieme tramite la lotta per la difesa dei nostri diritti. Sicuramente è stato molto difficile, prova ne sia che dal 2005 è stata fondata questa associazione ARCOM e ha lavorato per più di 10 anni praticamente senza essere riconosciuta, senza essere legale agli occhi delle autorità marocchine. È chiaro che comunque era una lotta che dovevamo portare avanti per la nostra stessa sopravvivenza. Si pensi che il riconoscimento ufficiale è arrivato solo, tra l'altro, dopo questa conferenza di cui parlavano prima, a cui c'è stato anche un intervento di attivisti europei. L'associazione oggi, a partire da dicembre dell'anno scorso, è stata riconosciuta e può lavorare legalmente in Marocco. Però appunto sicuramente il percorso non è stato facile, abbiamo lavorato e avuto anche l'aiuto di militanti di associazioni per i diritti umani in Marocco, i quali essi stessi sono comunque sotto una forte pressione del governo marocchino. Grazie per il tuo lavoro, per la tua testimonianza, congratulazioni per la forza che hai avuto, che stai avendo nel portare avanti questo percorso. Io volevo chiederti cosa è rimasto in Congo di Lumumba o della sua storia, che noi qua abbiamo conosciuto, abbiamo sentito come ai tempi era un personaggio che
che è rispettato. Se non ricordo male anche Che Guevara aveva fatto un viaggio in Congo che proprio in quegli anni insomma c'erano altri. E vorrei sapere da te che come vedi adesso l'Africa e se il Congo come lo è stato ai tempi il maggior dolore descritto anche dalla letteratura, il maggior dolore africano, uno dei maggiori, perché quello che ha fatto il re Leopoldo e il Belgio in Congo è stato veramente brutto, cioè una cosa veramente, ho letto 2 anni fa Florence, chi è che si dice? Una storia, e niente, e volevo sapere per te come vedi oggi il Congo, che se ha delle possibilità o quale paese africano per te può tirare la democrazia e insomma il futuro spero migliore di tutto il continente. Oui, c'est vrai. D'abord, Lumumba, je l'ai dit, c'était un leader qui avait une vision non seulement pour le Congo, mais pour toute l'Afrique. Mais malheureusement, on ne lui a pas donné la possibilité de concrétiser cette vision. Il a été assassiné prématurément, mais il est mort, mais il y a encore des Lumumba au Congo. Sì, intanto volevo dire che Lumumba sicuramente è stato un leader con una visione che travalicava i confini del Congo, che poteva essere valida per tutta l'Africa, ma al quale tramite l'assassinato non è stato dato la possibilità di mettere in pratica le sue visioni politiche. Però quello che voglio dire è che ci sono ancora dei Lumumba in Congo. Et aujourd'hui, ce que je peux vous dire, c'est qu'on ne peut pas perdre l'espoir. Au Congo, comme partout en Afrique, les gens n'ont pas croisé les bras. Il y a de luttes qui se passent chaque jour. Les gens se battent. Les gens sont en train de mener de luttes. Et je crois que vous savez la situation qui s'est passée il y a 2 ou 3 ans au Burkina Faso, comme dans d'autres pays de l'Afrique, c'est-à-dire que les gens sont en train de mener des luttes. Quello che posso dire oggi è che non è sicuramente il momento di perdere la speranza. Le popolazioni africane si stanno coscientizzando, non stanno ferme, ci sono molte lotte che nascono nel continente. Per esempio alcuni anni fa in Burkina, ma in altri stati, la popolazione inizia a prendere coscienza del proprio potere, dei propri diritti. Mais seulement pour que cette lutte puisse porter des fruits, je crois qu'il va falloir qu'on l'amène aussi ici en Europe. Pourquoi? Parce que souvent, nous en Afrique, on se bat, on descend dans la rue, et les soirs, lorsque le président est assis confortablement dans son salon en train de regarder la télévision, il reçoit un coup de téléphone qui vient de l'Europe pour lui dire que vous avez encore notre soutien. C'est ce qui fait qu'on ramène tout à la case du départ. C'est pourquoi j'ai toujours demandé que si on veut que cette lutte que nous menions en Afrique, cette lutte puisse se concrétiser, c'est mieux qu'ensemble, ici, en Europe et en Afrique, on puisse avoir à construire un mouvement de solidarité, un mouvement internationaliste, afin de pouvoir travailler en synergie, converger nos luttes, et c'est de cette façon-là que nous pouvons remporter quelque chose. Però perché, a mio modo di vedere, perché queste lotte portino i loro frutti, c'è bisogno che abbiano una rispondenza anche qui in Europa, perché spesso in Africa la popolazione si impegna, lotta, scende per strada, spesso viene repressa duramente, però poi dopo la sera, quando i dirigenti dei
i paesi africani seduti tranquillamente nei loro palazzi ricevono un colpo di telefono dai presidenti, dai ministri europei che nonostante le violenze continuano a confermare il loro sostegno a questo tipo di dittature, si ritorna automaticamente alla casella di partenza. Cioè, quindi per le lotte africane che ci sono serve una corrispondenza internazionale, serve un movimento internazionalista che lavori per creare delle sinergie, delle convergenze in maniera che le stesse lotte possano essere portate nel continente africano e qui alla fonte dei problemi. C'era la signora. No, penso proprio su questa ultima risposta. Ti ringrazio ovviamente per tutto quello che hai spiegato benissimo, partendo dalla storia non solo tua ma dalla storia del contesto che spiega parecchie cose su cui dovremmo tutti riflettere. Penso che qui dentro quelli che sono presenti non siano insensibili a queste cose ovviamente. Però, proprio come dicevi, è qui che dobbiamo trovare un modo per aiutarvi ed aiutarci ad essere meno quello che siamo in realtà, perché se la causa del malessere dell'Africa, del Sud America, di tutti i posti sfruttati in questo mondo nasce dal nostro modo di essere, siamo noi in prima persona che dobbiamo cambiare insieme a voi, perché se no non serve a molto. E qui una mia personale riflessione, perché da una decina d'anni ho intrapreso un modo di essere presente dopo 40 anni di politica attiva nei partiti, già di estrema sinistra certamente, però sentivo che non bastava più questa cosa, perché anche nel gioco poi delle dinamiche per i governi, anche i partiti di estrema sinistra spesso fanno dei compromessi che sono un po' come quelli che citavi prima in modo economico, quei patti, adesso non mi ricordo come li hai chiamati, però partenariati, ecco, queste cose qui che sono in realtà anche a livello politico non funzionano. Per cui io da un bel po' di anni non voto più e partecipo diversamente alla scena politica, perché in questo modo potrebbe essere che mi sembra di essere, a volte mi sembra di fare pochissimo, quasi niente, però non essere più complice di nessuno che aiuta ad andare avanti ancora così, per me è già tantissimo. C'è uno slogan che noi ripetiamo molte volte quando chiediamo di camminare insieme con voi, perché ci rendiamo conto che voi, arrivando qui, svelate il broglio della nostra democrazia, la democrazia che parla di esportazione, di uguaglianza, di civiltà. Poi si dimostra una democrazia orribile nei nostri confronti. Ecco, io vorrei proprio chiederti, tu fai attività politica e ti ringraziamo molto, molto. Tu pensi che il fatto che la vostra presenza sia veramente una spinta verso quella che noi chiamiamo la liberazione dei diritti umani, verso il mondo nuovo? Oui, c'est pour ça que j'ai dit que je voulais qu'on travaille ensemble. Je crois que la solidarité, c'est quelque chose qui est très important dans cette lutte. Vous savez, je suis ici en Europe depuis 2008
Mais ce que j'ai constaté, c'est quoi? C'est au Congo, j'ai parlé de massacres, des millions et des millions de vies humaines, au massacre de la population. Et ici, j'entends un autre discours. C'est toujours, non, ce sont des guerres ethniques, ce sont des guerres tribales, alors que ce n'est pas ça le cas. C'est une guerre qui a des motivations purement économiques. Et ici, on veut déformer l'information, parce qu'on sait bien que si on dit la vérité, comme vous avez encore cette chance de pouvoir sanctionner les dirigeants à travers les élections, peut-être, je crois que c'est bien toujours de voter, parce qu'en votant, on sanctionne des fois. Alors, c'est pour ça qu'on cache cette information. Et aujourd'hui, il y a beaucoup de gens, comme je l'ai vu ici, qui sont en train de mener ces combats pour informer à l'opinion européenne, pour leur parler de la vérité, de ce qui se passe dans nos pays. Et pour cela, je dis souvent que c'est mieux qu'on puisse travailler en synergie, qu'on puisse travailler en solidarité. Sì, ha ragione, è per questo che dico sempre che bisogna provare, fare dei tentativi per lavorare assieme, perché la solidarietà politica è importantissima. Io sono qui in Europa dal 2008 e sento parlare anche nei media qui, ad esempio, delle guerre sanguinose, hanno fatto milioni e milioni di morti in Congo, però qui vengono definite guerre etniche, guerre tribali, mentre la realtà è distantissima da questo, sono guerre puramente economiche, cioè il sistema di disinformazione che è in piedi nei paesi europei tende a nascondere delle verità scomode per gli establishment dei nostri dei paesi europei, verità che magari potrebbero poi anche portare al cambiamento dell'opinione pubblica. Ha espresso un suo parere che diceva secondo lui l'atto del voto comunque nel continente europeo si ha lo strumento del voto col quale volendo si possono punire certe politiche, questa è un'opinione personale. Però sicuramente fare informazione verso l'opinione pubblica europea perché quantomeno passino le verità rispetto a cosa sta succedendo nei paesi africani è una cosa importantissima, fondamentale. Scusa, vorrei farti una domanda un po' provocatoria, se vogliamo, a questo punto della serata, perché sono tutti molto buoni. Al netto delle responsabilità che l'Occidente, la parte ricca del mondo, del nord del mondo ha nei confronti dei paesi sottoposti allo sfruttamento, quali sono secondo lei, a suo parere, le responsabilità che invece avete voi come popolazioni africane nei vostri confronti? Se ritiene che vi siano, ovviamente. Oui, quand je dis ça, je ne dis pas que nous, en tant qu'Africains, on n'a pas la responsabilité dans cette situation. Bien sûr nous sommes aussi responsables, mais je dis souvent responsables puisque il y a des dirigeants, je crois que ils sont là, ils voient quand même ce qui se passe dans d'autres coins du monde. Et moi, je me demande toujours comment ils peuvent accepter de rester toujours sous cette domination pendant des années, accepter de servir, donc d'être le marchepied de ceux qui viennent pour nous dominer. Donc moi je crois que c'est déjà une grande responsabilité, parce que quand on a eu l'indépendance, il y a des gens qui ont lutté, on veut avoir l'indépendance, mais comment expliquer que ces dirigeants-là acceptent encore de rester encore sous domination, non seulement sous domination, mais respectent et acceptent de maltraiter leur population. Donc ça, je crois que c'est une grande responsabilité, parce qu'à un moment, il faut prendre un peu conscience et réfléchir, voir que non, voilà, on n'est pas sur le chemin. On ne peut pas, au nom, puisqu'il faut protéger son pouvoir, accepter de faire souffrir sa population, accepter de mettre la population dans des conditions
de misère alors qu'on a assez de ressources pour faire le bonheur de cette population-là. Donc ça, c'est aussi une grande responsabilité. Bon. Souvent, j'entends parler ici, oui, mais la corruption, ça, oui, il y a la corruption en Afrique, ça c'est un fait. Mais pourquoi il y a cette corruption? Nous devons nous poser la question, pourquoi il y a cette corruption? Et donc, je crois que personnellement c'est comme ça que je pense, c'est comme ça que je réfléchis. No, sicuramente quello che dico in accusazione dei poteri del nord del mondo, come dicevi tu, non è per dimenticare le responsabilità che abbiamo anche noi africani, soprattutto le elite africane, i dirigenti, che vedono cosa succede, che hanno coscienza e educazione per vedere anche cosa succede nel resto del mondo, però continuano di accettare di essere i tirapiedi degli stessi poteri coloniali che spesso sono stati loro i primi protagonisti delle lotte per l'indipendenza e poi invece accettano comunque di essere sottomessi agli stessi interessi che prima erano rappresentati dai poteri coloniali. Quindi sicuramente una coscientizzazione delle dirigenze africane, atti di convincimento di questa classe al potere per mettergli davanti agli occhi come sia possibile che per proteggere i loro privilegi, il loro potere, spesso anche economico, possano mantenere popolazioni intere in stati di miseria incredibili quando sono sedute sulla più grossa parte della ricchezza del mondo. Sicuramente sì, ad esempio il fenomeno della corruzione, si dice spesso che il fenomeno della corruzione è un fenomeno endemico in Africa, sì, la corruzione esiste, ma bisogna anche chiedersi perché esiste questa corruzione, cioè da dove arrivano i soldi, quali sono i punti finali. Sicuramente condivido la tua analisi, cioè un pezzo del lavoro deve anche essere fatto dall'altra parte, non solo, tutti devono assumersi le loro responsabilità. E en même temps, Non, vas-y, excusez-moi. Oui, et en même temps, je dis souvent, il ne faut pas qu'on oublie que oui, ces dirigeants ont une grande part de responsabilité, mais en même temps, il faut savoir que ce sont des dirigeants qui sont aussi, qui ont les mains liées. Ils sont là, puisqu'on les miroite que voilà, si vous voulez la protection, voilà, nous pouvons vous assurer la protection, et pour cela, il faut accepter tout ce que nous vous donnons comme instruction. Donc, c'est aussi un fait. E, da una parte bisogna sicuramente inchiodare i dirigenti alle loro responsabilità, però non dimenticare il fatto che alcuni dirigenti hanno anche le mani legate, nel senso che con un discorso anche militare basato sulla protezione fisica delle elite africane vengono imposte certe politiche, nel senso che viene detto sì, se volete la protezione e stare al vostro posto fate questo, altrimenti ciao. Alex Zanotelli, nel suo ultimo libro Prima che grillino le pietre, sottotitolato Manifesto contro il nuovo razzismo, mette proprio a fuoco nella seconda parte del libro. Vedo veloce. Aspetta. Mette a fuoco, dicevo, nella seconda parte del libro proprio la questione del Centrafrica, analizzando tutti i paesi, Sudan, Mali, Congo, e descrive questa situazione e la imputa sostanzialmente all'imperialismo e al colonialismo. Io quello che voglio chiederti invece, siccome Zanotelli ne fa accenno, ma vorrei capire bene invece il fenomeno Boko Haram, se sei in grado di darci una spiegazione. Oui, Boko Haram, c'est vrai, il y a Boko Haram, mais il faut savoir comment on est arrivé à ça. Parce que moi je dis souvent, c'est mieux que nous puissions avoir le courage de parler pourquoi on est arrivé à ça. Le Nigeria, c'est un grand pays, il y a beaucoup de ressources pétrolières et pendant longtemps,
pendant qu'il y a des grandes entreprises qui font d'énormes bénéfices, mais la population était dans quelle situation? Et c'est tous ces mécontentements, c'est parmi tout ce qu'il y a eu comme mécontentement, une province pétrolière, mais la population locale vivait dans une situation de pauvreté. Je crois que vous avez déjà lu ces livres, j'ai parlé de la situation des jeunes filles nigériennes que j'ai rencontrées en route et même au Maroc. Elles sont nombreuses, enfermées dans des maisons, exploitées de manière que vous ne pouvez pas le penser. Mais tout ça, ça fait qu'il y a eu déjà, on en a parlé depuis, les gens faisaient des revendications, mais quand ils faisaient des revendications, par contre, ces entreprises pétrolières, ils appuyaient les pouvoirs pour maltraiter, pour opprimer ces gens. Et c'est comme ça qu'on est arrivé là. Donc c'est une situation qui a un soubassement. Moi je crois que oui, aujourd'hui on peut parler, il y a ça, bon, je ne défends pas, mais personnellement j'ai toujours pensé à voir les problèmes à la source. Qu'est-ce qui a provoqué, qu'est-ce qui a fait que ça soit ainsi? Sì, oggi vediamo Boko Haram, che è una cosa che sicuramente non è difendibile, però bisogna chiedersi come ci si è arrivati. Cioè, la Nigeria è un grande paese con molte ricchezze petrolifere. Durante decenni delle grandi imprese hanno tirato enormi profitti dal petrolio nigeriano, mentre la popolazione, soprattutto in certe regioni, è stata tenuta, che erano poi quelle petrolifere, è stata tenuta in condizioni di grande povertà. Anche nel libro parlo spesso di quanto sia stato scioccato dal vedere la condizione soprattutto delle giovani ragazze nigeriane che lungo tutto il percorso vivono delle situazioni di sfruttamento indicibili, soprattutto legate allo sfruttamento sessuale. Sicuramente è innegabile che nel momento in cui ci sono state le rivendicazioni sociali popolari in Nigeria, il potere economico, in collaborazione col potere militare e politico, ha risposto solamente con la violenza e con la repressione più cruda. Quindi sicuramente Boko Haram, come altri movimenti, non sono condivisibili, ma sono situazioni delle quali va analizzato il sottofondo, prima di il background, diciamo, prima di passare a un giudizio su quello che si vede nell'attualità. Riallacciandomi alla domanda che faceva il signore prima. Quale signore? L'ultima domanda fatta dal signore. Questi movimenti che noi adesso vediamo come movimenti estremisti, no? Che ci danno un'immagine, puoi dire, piuttosto violenta di questi movimenti. L'ultimo che noi in Occidente, ovviamente, che conosce anche lei molto bene, è quella dello Stato islamico, che ci è presentato come un concetto di efferatezza in tutti i suoi aspetti, no? Mentre noi sappiamo che, perlomeno si dovrebbe sapere, che la maggior parte dei regimi o comunque dei governi che stanno, tra virgolette, legalmente al potere in queste realtà sono efferati quanto lo Stato islamico, però di fatto, siccome sono amici dell'Occidente, vengono ritenuti accettabili. Ora, questo tipo di movimento sarebbe possibile svilupparlo in un continente così grande come l'Africa, o perlomeno ci sarebbe una motivazione così forte come ad esempio quella religiosa che ha unito questi movimenti contro comunque l'Occidente. Poi dopodiché possiamo discutere sul fatto che questi movimenti abbiano estremizzato la loro forza, sono stati anche strumentalizzati dall'Occidente, però è possibile che questi movimenti possano prendere piede anche nel continente africano. Si parlava appunto di Boko Haram, che in realtà è comunque un prodotto della colonizzazione, in realtà è una ribellione nei confronti di quello che l'Occidente fa in questi paesi. Poi magari la risposta è più o meno centrata o più o meno giusta, ma di fatto è anche questo un fatto di ribellione nei confronti
della nostra organizzazione occidentale che portiamo all'interno di queste nazioni, insomma, di questo continente. Vuole sapere... Si les thèses islamiques, il peut prendre pied dans le reste d'Afrique, si l'extrémisme religieux prend pied dans l'Afrique noire, par exemple, dans tous les continents, en fonction anti-occidentale. Bon, je crois que si on peut bien réfléchir, si on peut bien... Moi, je dis, comme je vous l'ai dit, c'est mieux qu'on cherche la cause. On cherche la cause. Je crois que vous avez vu la situation qui s'est produite au Mali, juste après la situation en Libye. Mais pourquoi on peut accepter, on peut seulement commencer à... Donc si on veut bien traiter les problèmes, mais regardons, au Mali, c'était là un pays qui était déjà... un pays qui était pacifique, ça ne fait pas de problème, mais du moment qu'on a créé les problèmes quelque part en Libye, et cela a eu des ramifications. Donc, c'est-à-dire que tout ce qui se produit en termes de mouvements terroristes, islamistes, tout ça, moi personnellement, je me réserve beaucoup d'associer tous ces problèmes avec la religion. Je me réserve beaucoup, et je dis souvent, c'est mieux qu'on voit, puisque, oui, regardez, il y avait une situation en Libye, il y avait une stabilité, mais du moment qu'aujourd'hui il n'y a pas l'existence d'un État en Libye, et tout ce qu'on a provoqué en Libye a eu des ramifications, a eu des conséquences dans d'autres pays de l'Afrique, et nous déplorons aujourd'hui l'État. Oui, je sais que vous avez parlé de l'État islamiste, tout ça, mais je crois que c'est mieux toujours qu'on arrive à comprendre pourquoi tous ces mouvements-là prennent pied, sont en train de se produire. Sì, quello che mi viene da commentare è che l'interesse migliore per capire le cose è comunque sempre cercare la causa. Poniamo l'esempio della situazione nel Mali. La situazione nel Mali si è chiaramente generata dopo il caos libico, cioè nel bene e nel male lo Stato libico era comunque stabile, nel momento in cui è stato destabilizzato e distrutto come forma di potere, tutta una serie di problemi si sono spostati e hanno generato, soprattutto con l'influsso di armi, ad esempio ha creato il problema in Mali, dove c'è stata poi anche un'influenza jihadista. Però io diffido spesso di avvicinare, quando parliamo di questo tipo di organizzazione, di questo tipo di movimenti organizzati, non parlo molto volentieri di religione, perché a mio modo di vedere sono piuttosto distanti dalla motivazione religiosa, quando in realtà ci sono delle motivazioni anche lì di nuovo economiche, di spostamento di armi, di interessi geopolitici. Riprendo appunto l'esempio del Mali. È chiaro che oggi si analizzano le realtà come Daesh o come Boko Haram, ma ribadisco, se non si sale alle cause di queste insorgenze, la sola lente di lettura religiosa non mi pare sufficiente. Aujourd'hui, il y a un débat, non seulement au niveau des débats, mais c'est un combat qu'on est en train de mener en Afrique. On parle pour les francs CFA, mais c'est ça le moment qu'il faut trouver la solution. On attend lorsque la situation va dégénérer pour commencer à parler que non, il y a ça, il y a ça. Mais je crois que c'est quand des mouvements comme ça commencent, il faut écouter, il faut comprendre ces revendications, est-ce que c'est légitime ou pas, est-ce qu'il y a des réponses à donner ou pas. Mais quand on ferme les yeux et les oreilles, on reste sourd, e par après, ça va toujours dégénérer. Ad esempio in questo momento storico si sta sviluppando un dibattito e anche una lotta in Africa a proposito del ruolo giocato dalla moneta, dal franco SEPA, mi sembra che sia in italiano, dal franco SEPA, e ad esempio quando un movimento di questo tipo ha inizio,
fare orecchie da mercante o fare finta che il problema non esista o comunque non interessarsene, sono questo il tipo di omissioni che poi porteranno alla nascita di ulteriori problemi. Io vorrei dire due cose così. Allora, penso che solo attraverso l'organizzazione degli immigrati e con anche le persone, i lavoratori, gli abitanti dei vari paesi cioè possa in qualche modo da una parte arrestare la deriva razzista che si sta creando in tutti i paesi occidentali, ed è una scelta politica ben precisa, cioè portare appunto a delle soluzioni non solo per gli immigrati ma anche per gli autoctoni, cioè italiani o anche di altri paesi occidentali, no? Anche perché non bisogna dimenticare che non è che le popolazioni tipo quella dell'Italia abbiano una grande coscienza di quello che sta accadendo o faccia delle grandi lotte per modificare la situazione. Allora, qui in Italia abbiamo un esempio concreto di cosa le lotte portate avanti, tra l'altro in particolare dagli immigrati, con anche la solidarietà insieme ai lavoratori italiani, cioè possono modificare nell'immediato delle condizioni di lavoro e di vita. E mi riferisco alle lotte nella logistica, che peraltro sono iniziate proprio qua in provincia di Varese nel 2008 e che per fortuna si sono estese a tutto il centro e il nord Italia. E questa è una dimostrazione